Guardate che cane, cane potentissimo Che gioco, guardate come gioca attentamente Ecco Ti attacco Cane Cane attento, guardate come attento Adesso vi mostrerò i denti di questa bestia Guardate che denti potenti, denti potentissimi Il suo morso equivale a un milione di chili Guardate che occhio attento Sì, attaccami Guardate sull'attacco Se ne va Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.